Il lomfo di Foscomaraini. Il lomfo non vaterca, negluisce, e molto raramente barigatta, ma quando soffia il bego, abisce, bisce, sdilenca un poco e gnagio s'archipatta. È frusco il lomfo è pieno di lupigna, arraferia, malversa e sofolenta, se cionfi ti sbudiglia e ti arrupigna, se lugri ti botalla e ti criventa. Eppure il vecchio lomfo ammargelluto che bete e zuggia e fonca nei trombazzi, fellegica busia paggi sbuto, e quasi quasi, in segno di sberdazzi, gli appartaresti un ognifo, ma lui, zuto, taloppa, ti sbernecchia, e tu, l'acazzi.